Arco, scusa. Dai, sfrizziamolo, sfrizzatelo. Stop, freeze. Prenditi quello che vuoi, pinopino, e pensava. Papà, mamma, non toglie. Vieni, mamma, vieni. Hai fatto la gara, poi. Papà, abbiamo vinto. Anche Gisela ha vinto, è stata bravissima, ha cacciato una grinta. È stata veramente... Papà, non toglie. Oh, mi raccomando. Papà, non toglie. Mi raccomando. Tante cose depilate. Papà. Che ha fatto queste depilate. C'è una mappa pure segreta. Papà, appena. Alza. Grazie a tutti